ha visto chismo? si ha visto chismo, guarda guarda si sta proprio per abbattere il nemico eh guarda poi da quanto è grande guarda quanto mi piacciono i gatti popi vuoi venire con la vecchia bmx? è bucata poi sono troppo stanco quando ambisce attenta e vuoi fare piedi fisse 8 di sera? 7 Zuzu Zorro guarda amicetta, guarda amicetta, sta lottando con le foglie, qua, si sta mangiando le foglie è un vegetariano questo gatto si sta mangiando l'erba ha messo il processo davvero, senza esponire la concentrata, sotto le volte presenti in aula, ha fatto questa mattina, intorno a tre, avuto di un poco voluta e che ovviamente ora, ha accomodato semplicemente, tra i abogati, tra i paranti dell'aula, per me Zorro guarda amicetta qua sotto non capisco che questo gatto è bello che tra fine fin fin fin